un vecchio inno nostalgico comunista ma lo sai che a me che mi ricorda il ruolo che ho come rappresentante sindacale mi da la carica è passata una nottata da paura quanti anni sono che non ti guardi allo specchio sembri la brutta copia di un sessantottino per porti vesti conosce bene tutte le lingue del mondo ma le mancava quella italiana cioè cos'è buonissimo che vuol dire cresce senza la famiglia no? si lo so ci sono passato anch'io no? oh allora vedi che siamo complementari complementari ascolta mi tratta malissimo ogni volta che mi vede ma è bellissimo ma chi? una specie di maiale travestito da può spiegare il motivo della sua non gravità visita? le ho sentito dire che era arrabbialissima per la storia dello sciopero lei vuole convincere i miei operai a scioperare io prima o poi ti strozzò con queste maglie ho minacciato di chiudere la fibra e le mandarci tutte a casa e allora che facciamo? ci diamo subito le armi? ma no! oh così mi piace da poche a poca la macchina caro la petti non volevo non volevo non volevo ma non è cattiva è solo che il carnavito così festiva come la bussa a regoriandola ti è giuro caro fratello soprattutto io rischio un minimo il linciaggio magari riesciremo sempre a due peccate dalla macchina una scritta tipo strozza hai mai pensato ad approcciarla in modo diverso? qualcosa ci accomuna sai ma anche lei dovrebbe metterci del suo no? ciao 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 ciao